Reghiera! Questo è il mio fucile! Un amico! Ehi! L'ha già soldato! Ce ne sono tanti come lui, ma questo è il mio! Il mio fucile è il mio migliore amico! È la mia vita! Stiamo perdendo l'obiettivo Delta. Io devo dominarlo come domino la mia vita! Senza di me il mio fucile non è niente! Senza il mio fucile io sono niente! Devo saper colpire il bersaglio! Abbiamo perso l'obiettivo... La strada di libertà! Là c'è un assaltatore nemico! Abbiamo conquistato l'obiettivo Foxtrot. Quello è un medico, giusto? Devo sparare meglio del mio amico che cerca di ammazzare me! Devo sparare io prima che lui spari a me! E lo farò! Come ti c'è il loro? Non c'è chi due! Non che però vanno con loro! Come ti il valore! Allo aspetto di Dio giuro su questo credo Il mio fucile e me stesso siamo difensori della patria Siamo i dominatori dei nostri nemici Siamo i salvatori della nostra vita E così sia Abbiamo perso l'obiettivo bravo Abbiamo perso l'obiettivo bravo Finché non ci sarà più nemico Ma solo pace Amen Attenti i piedi Riposo Buonanotte signorine Buonanotte signore Buonanotte signore